This program proudly sponsored by Insegna International Languages Bookshop. We are focusing today on Melbourne, this beautiful city. I wrote this poem in 1985 on the occasion of the anniversary of 150 years of Melbourne. And it's called Melbourne Mia. This poem is both in Italian and English, but I'm going to do the Italian version today. Melbourne Mia. Ti vedo dall'alto di un grattacielo, da tutti i lati stendi le tue ali, come un falco su una vasta pianura. Ci sono le strade tutte quadrate che si infilzano fra le tante costruzioni di case ed uffici e di verdi giardini. Mi sembri veramente una signora che, ferma, acconcia il suo vestito mentre si dà l'aria di padrona. Sei troppo grande, oh Melbourne mia, però conosco tutti i tuoi sobborghi e le tue vie e stimo tutti i punti del tuo nadir. A sud ti trovo che gironzoli dal porto verso quella nave che si muove sull'orizzonte dove Black Rock completa il panorama. All'est vedo un folto stuolo di edifici che sembrano accumulati in processione con l'estensione di case a fila e in coda. Mi giro a nord e mi trovo il fiume Yarra che si intreccia tra il folto verde e quel serpente di autostrada che con sé mi porta via. Ad ovest hai il tuo ponte lungo e ovale che mi sembra un arcobaleno un po' terreno e tu sai che di là viene il tramonto. Ti penso spesso in paragone alla mia vita umana e mi accorgo che tu sei eterna nel tuo stare. Penso che resterai qui per 1000 anni e più. Quest'anno celebri il tuo 150° anno e sei cresciuta fuori di tutti i limiti, come un ragazzone che mangia per crescere ancora. Tu devi smettere questa pazzia di ingrandirti. Cerca nei tuoi limiti la tua giusta misura. Cambia e migliori il posto in cui ti trovi. Fatti costruire tante piazze e fontane, metti i caffè, i bar, i giochi e i ristoranti, qua e là, intrecciati a statue e monumenti. Sviluppa i tuoi interessi e le tue feste, gli sport, la musica, il teatro e l'opera e tante altre attività che danno varietà. Mantieni e rinnova quello che già hai. Se tutto questo tu riesci a fare, non solo sarai la più bella, ma anche la più dotta o Melbourne colta.